labbra rosso coca cola il mio segreto all'orecchio stasera hai risolto un bel problema e va bene così ma poi me ne restano mille poi me ne restano mille mille un presidente un uomo c'è solo un presidente un presidente c'è solo un presidente l'olivo che non ci alligna un presidente l'Italia chi avanza i tifosi italiani sotto la pioggia il traversone arriva Shaw l'Angleterra è in vantaggio Luke Shaw dopo due minuti di gioco sorpresa la difesa italiana attestazione sulla destra con tos e retta Lorenzo aveva fatto una capitale molto stretta andata a bloccare la porta e alle sue spalle è arrivato col tempo giusto Shaw che di prima intenzione è riuscito a mettere in porta un pallone facile facile e molto invitato inizio davvero difficile per l'Italia si poteva cominciare due giri di lancetto avanti l'Inghilterra che si è fatto in mostra io compro questa sta pronta io non c'è io compro questa ma ci chiede calma al suo giocatore niente insomma questa prima parte della partita fa cagare non ho parole insomma ecco l'unico che festeggia è lui perché non ha ancora capito forse è deprimente insomma veramente deprimente siamo 1-0 però io non ho parole io non ho parole io non voglio cambiare MAI DEUS ARREATIVICI GRANDE ESEPUCIONE DI MAGUARA IRPRENDEBILLE Sì, teniamo! Andiamo! Mi taglio con un braccio perché... Anche in grande... ...la faccia vincere. Sì! Non è successo niente di insolito. Cari, ti hai rispettato niente. Io continuo così. Succesi! No! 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 Adesso c'è Don Sanchez. Succesi! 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 Ma non fai questo, per me è da sottile. No! L'apparata di Pixar! Quello che fa? Succesi! Tu madre me la trovo! Io non ci credo, però non fa! Cioè, il panno di rimbarca tutto se va fuori! No! Sacca! Succesi! Taglio Sacca! No, no, no! Ci credo! Tutta l'Italia canta con me Con questa musica e vive con me Una notte fantastica Ti fa con me Al ritmo di musica E vivi con me Questa notte fantastica Oh yeah yeah! Oh yeah yeah! Oh yeah yeah! Oh yeah yeah! Un coro azzurro! Oh yeah yeah! Oh yeah yeah! Oh yeah yeah! Un coro azzurro! Se siamo uniti tutto il mondo ci vedrà Come una squadra che non ha paura